Mi serve un cavallo E secondo te da dove lo prendo un cavallo? Non lo so, sei tu il cervellone Senti, Lazzaro Anche una pistola Per quella forse posso aiutarti Questa è una Colt 45 Pacemaker La pacificatrice Mi hai detto che ti chiami? Il mio nome è Jacob Wals Conosciuto come l'olandese E piantalo di bere il mio disinfettante È davvero un posto strano questo Ci trovi di tutto Bella, eh? Ti piace? Non è il mio tipo Stronzate Non può non piacerti Lei è la donna più bella Claire Peralta Che stai dicendo? Lei non era una puttana Gli uomini le cadevano ai piedi come mosche Ma non era una puttana E il suo nome non era certo Claire Peralta No, signore Allora, il banco è aperto Possiamo scommettere sui nostri guerrieri هم E il suo nome è